partiti all'inizio della curva prosegue in vantaggio mamma maremma davanti a black dreamer mr iron poco prima dell'ingresso di tour è sempre in vantaggio mamma maremma davanti a holy song washvoo e black dreamer i cavalli entrano in dirittura con mamma maremma in vantaggio attaccata all'esterno da holy song e black dreamer seguono fabulosecato mr iron roccamare sempre in vantaggio mamma maremma davanti a black dreamer mr iron holy song e in vantaggio mamma maremma a passa black dreamer davanti a mamma maremma holy song e fabulosecato son Grazie. Grazie. Grazie.